il gran teatro di Mangiafuoco. Ma guarda, guarda, guarda! Oh. Ehi, che ne pensi? Non mi trovi fantastico? Potresti essere fantastico un po' più in là, qui stiamo lavorando! Scusa, ma non ti ascolto, Pinocchio. Stasera devo partecipare al torneo di flamenco! Olè! Frida, per favore, digli qualcosa! Oh, Mr. Duffy, così non sento quel frastuono! Frastuono? Voi questo lo chiamate frastuono? Parliamo dell'esuberante ritmo latino, signore e signori! Ehi! Accidenti! Hanno appena rapito il grillo! Frida! Frida! E va bene, vado a salvarlo senza di te! Lasciami andare! Io protesto! Dove siamo? Ed esigo una risposta! Ci troviamo nel famoso Gran Teatro, il grande regno del potentissimo Mangiafuoco! Beh, allora lo aspetterò qui. Voglio proprio conoscerlo. Non sa contro chi si è messo. Io sono Cintura Nera di... Cintura Nera di cosa? Di barzellette. La conosci, quella del grillo vigliacco? Che cosa mi hai portato oggi, scimmia? Tutto questo, signore? Oh, per la barba di Barba Blu! Io avevo chiesto talenti, giocolieri, acrobati a due teste! E tu cosa mi porti? Un piccolo ridicolo grillo? Oh, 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 questo non è un grillo qualunque! Questo è un vero grillo ballerino! E tu saresti un grillo ballerino? Il mio trono! Svelti! Allora, vediamo cosa sai fare, microbo. Lo lascerei andare se fossi in te! Scusami, e tu chi saresti, piccoletto? Io mi chiamo Pinocchio e quel minuscolo rompiscatole è mio amico! Oh, oh! Tu devi essere veramente coraggioso oppure davvero poco furbo, Pinocchio! È meglio se ci vai piano, figliolo! Ti consiglio di non far arrabbiare Mangiafuoco! Non so che farmene dei burattini! Mettilo via, potrà tornarmi utile! Prendi me al suo posto, io sono molto più bravo di lui. So fare di tutto. Ecco, io penso di potermela cavare. Datemi una possibilità. Zufus, musica! Abbiamo venduto gli strumenti il mese scorso, signore. Suona! Come sono andato? Bene, vero? Beh, l'unico circo in cui puoi stare è quello delle pulci, credimi. E adesso sparisci, dilettante. Dilettante? Il mio è uno spettacolo di qualità. Sono un professionista. Oh, oh, mi piace molto questa cosa del naso. E come ci riesci? Quale cosa del naso? Tu sei licenziato, Grillo. Il Gran Teatro ha trovato la sua nuova stella. Ma non voglio lavorare con te. Neanche in cambio di una scintillante moneta d'oro? Una vera moneta d'oro? È tutta per te. Tieni. Complimenti per l'ottimo acquisto! Di che parli? Io non ho comprato niente! Ma padron Mangiafuoco, sì! Ha comprato te! Non potevo spendere meglio la mia moneta! Farò grandi affari insieme a te, Pinocchio! Neanche per sogno, riprendila! Basta, non ce la faccio più, ora me la faccio sotto! E va bene, è stato un piacere, me la tengo e ce ne andiamo! Il grillo ha l'abbonamento in palestra, staccherà questa moneta e toglieremo il disturbo! E senza riscaldamento lo sforzo mi fa scappare la pipì! Andiamo via volando, alla moneta penseremo più tardi! Mi dispiace, ma i cambi d'aria mi smuovono l'intestino! Nessuno può andare via dal Gran Teatro!
tu sei mio. Come lo sono loro? E adesso tenetevi forte! Stiamo partendo tutti insieme! Questo non è giusto. Parlerò con Mangiafuoco e lo convincerò a lasciarci andare. L'unico modo per far cambiare idea a Mangiafuoco è riuscire a farlo piangere. Beh, allora ci proveremo. Vai sempre in giro con un violino? A volte torna utile. Una musica triste lo farà piangere. Fulminacci! Che sta succedendo qui? Basta così, ho fame. Cuciniamo noi! Eh? Mi è appena venuta un'idea per farlo piangere. Bene, sono curioso di assaggiare i vostri piatti. È pronto! Come, di già? Ecco la specialità della casa. Ma sono cipolle! Al naturale, senza la buccia, a pezzettini, a fettine, a tocchetti intere e a metà. Oh? Da bere abbiamo succo di cipolle. Oh. Sta funzionando perché io non vedo più niente. Beh, non lo so, credo di sì. Perché non sta piangendo? Tutti piangono con le cipolle. Questa cena era tremenda, ma sono troppo stanco per arrabbiarmi. Vi strapazzerò domani mattina. Ora ci vuole una bella dormita. Scimmia, non voglio essere disturbato. Ai vostri ordini, vostra mangiafuochezza. Ci serve un'altra idea. C'è da spezzare l'incantesimo. Ma come? Ce l'avrà un libretto di istruzioni per le sue diavolerie? Il baule. Lì dentro tiene custodite tutte le sue cose più preziose. Però la chiave ce l'ha lui. Mi sembra una faccenda delicata. È il caso che ci pensi io. La tiene nascosta nella barba. Più veloce, Grillo! Più veloce! Che cos'è stato? Chi è che osa disturbare il mio sonno? Nel baule c'è qualcuno lì dentro. Chi si nasconde? No, nessuno, signor Mangiafuoco. Non l'ho chiesto a te, insetto. Chi ha osato aprire il mio baule? Nessuno! Au! Prendili subito, scimmiaccia! Dove pensate di andare? Leggi la formula, Pinocchio! Ma qui non c'è alcuna formula, vedo solo delle fotografie! Oh, no, no! Fa qualcosa, testa di banana! No! Pinocchio! Voglio dirti una cosa, parli davvero benissimo, Grillo! No! Le mie fotografie! Restituitemi le mie fotografie, per favore! Sono l'ultimo della generazione dei Mangiafuoco, quello che purtroppo non ha talento. Papà Mangiafuoco, mamma Mangiafuoco, tutti i miei fratelli. Ognuno di loro era più bravo di me. Mamma diceva sempre, non sarai mai come noi. Mi pare di udire ancora il suono della sua voce. Non sarai mai come noi. Non sarai mai come noi. Non sarai... Le avrei voluto dimostrare di essere un vero mangiafuoco, il migliore di tutti. E invece non sapevo fare niente. È per questo motivo che provi a circondarti di talenti?
Che potevo fare? Ero sempre solo, senza amici. Ehi, ma cosa gli prende? Si metterà a piangere. La commozione gli fa bizzicare il naso. Sono così infelice, sono troppo infelice. Non puoi obbligare qualcuno a volerti bene. Gli amici si scelgono a vicenda. E poi guarda, un amico vero ce l'hai anche tu. Casimir? Io ho un nome. Per quale motivo mi hai sempre chiamato solo scimmia? Ho un sacco di punci, bestiaccia, coso peloso, muso brutto. Testa di banana. Perdonatemi tutti, per favore. Sta piangendo, è la nostra occasione. Prendila e lasciaci andare, è il nostro desiderio. Ora siamo liberi. Andate, so di aver sbagliato tanto, ma vi prometto che proverò a migliorare. Io non ti lascio solo, capo. Ti ringrazio, Casimir, ma che faremo da soli io e te? Beh, in realtà io ce l'avrei una bella idea. Un, due, e ora una piroetta. Più sciolto, mangiafuoco, più sciolto. Guarda tutti gli episodi. Pinocchio. Iscriviti al canale.